Molti studenti mi chiedono: devo usare mi o me? Beh, lo scopriamo nel video di oggi. Ciao a tutti e benvenuti in un nuovo video. Io sono Stefano e sono un insegnante di italiano per stranieri. Grazie mille per esserti unito a me per una nuova lezione di italiano. Oggi parliamo di pronomi tonici e cercheremo di capire quando si usa mi e quando si usa me in italiano. Se non sei iscritto al canale ma ti interessano contenuti come questo qua, allora ti consiglio di iscriverti al canale e se vuoi anche lasciare un mi piace per supportarmi, beh, grazie mille. Allora, senza perdere altro tempo, iniziamo subito con la lezione di oggi. In realtà però, prima di iniziare, dobbiamo fare necessariamente una piccola ripetizione dei pronomi oggetto diretto e indiretto in italiano. Iniziamo con i pronomi oggetto diretto, quindi quei pronomi che sostituiscono un oggetto diretto, appunto. Quindi l'oggetto della frase, l'oggetto dell'azione, che ricordate non è mai preceduto da una preposizione. Infatti noi generalmente capiamo se abbiamo un oggetto diretto o indiretto proprio dalla preposizione. Senza nessuna preposizione probabilmente sarà un oggetto diretto. Per esempio, la frase Stefano legge un libro, Stefano legge un libro, Stefano è il soggetto, legge è il verbo e un libro è l'oggetto diretto. Perché l'oggetto diretto? Beh, perché è l'oggetto della nostra azione di leggere, ma anche perché non è preceduto da nessuna preposizione. Quindi io posso usare un pronome oggetto diretto per sostituire un libro. E vediamo quali sono i pronomi oggetto diretto? Beh, è facile. Abbiamo mi, ti, lo, la, ci, vi, li, le. In questo caso abbiamo un libro. Un libro è maschile, singolare, terza persona. Quindi il pronome oggetto diretto corretto da usare è lo. Stefano lo legge. Stefano lo legge. Adesso invece vediamo i pronomi oggetto indiretto che sostituiscono appunto un oggetto indiretto. L'oggetto indiretto indica la persona a cui è diretta l'azione, quindi la persona che riceverà l'azione ed è di solito introdotto dalla preposizione a. Quindi l'oggetto diretto nessuna preposizione, l'oggetto indiretto la preposizione a. Per esempio, ho mandato una mail a Gaia. Ho mandato una mail a Gaia. In questo caso Gaia è la persona che riceve la mail, quindi riceve l'azione, quindi la persona a cui è rivolta questa azione. Io sono il soggetto, ho mandato il verbo, una lettera è il nostro oggetto diretto e a Gaia, che è introdotta dalla preposizione a, sarà il nostro oggetto indiretto. Quindi possiamo usare un pronome oggetto indiretto per sostituire a Gaia. E quali sono i pronomi oggetto indiretto? Beh, è facile. Abbiamo mi, ti, gli, le, ci, vi, gli o loro. In questo caso a Gaia è una terza persona singolare femminile, quindi il pronome corretto da usare è le. Perciò diremo le ho mandato una mail. Le ho mandato una mail. Quindi, come puoi vedere, i pronomi oggetto diretto e indiretto sono praticamente uguali, tranne che per le terze persone singolari e plurali. Ma ora la domanda è: se un pronome oggetto diretto sostituisce un oggetto diretto, quindi un oggetto senza preposizione, per esempio un libro, e un pronome oggetto indiretto sostituisce un oggetto indiretto, quindi un oggetto introdotto dalla preposizione a, per esempio a Gaia. Cosa facciamo con tutte quelle altre parole che sono introdotte da altre preposizioni, come per esempio con, di, in?
Beh, non possiamo usare un pronome oggetto diretto perché abbiamo una preposizione, però non possiamo usare un pronome oggetto indiretto perché non abbiamo la preposizione a. E allora che cosa facciamo? Beh, facile, usiamo i pronomi tonici. Prima di tutto, quali sono i pronomi tonici in italiano? Beh, molto semplice. Me, te, lui, lei, noi, voi, loro. Beh sì, i pronomi tonici sono praticamente uguali ai pronomi personali, pronomi soggetto, tranne che per le prime due persone. Infatti avremo anziché io, me e anziché tu, te. Però poi per il resto, lui, lei, noi, voi, loro è uguale. Tu quindi sicuramente stai già usando i pronomi tonici tutti i giorni, però forse non te ne rendi conto. Vediamo alcuni esempi pratici per capire meglio. Vuoi uscire con Luca stasera? No, non voglio uscire con lui. No, non voglio uscire con lui. Questo lui è un pronome tonico. Oppure, vuoi uscire con me stasera? Vuoi uscire con me stasera? No, non voglio uscire con te. No, non voglio uscire con te. In questo caso io non posso usare mi, non posso usare io. Beh, perché? Perché è una preposizione, la preposizione con. Quindi non posso usare io, ovviamente, ma non posso neanche usare un pronome oggetto diretto o indiretto. Non posso dire mi con mi. Quindi ecco perché usiamo me, perché abbiamo la preposizione con. Un'altra frase, non mi fido di te. Non mi fido di te. Il verbo fidarsi, che significa avere fiducia in qualcuno, to trust someone, è un verbo che richiede la preposizione di. Infatti in italiano si dice fidarsi di qualcuno. Per questo motivo dobbiamo usare necessariamente un pronome tonico. Non possiamo dire non mi fido di ti o non mi fido di tu, ma non mi fido di te perché abbiamo la preposizione di. Oppure ho bisogno di voi, ho bisogno di voi. Anche in questo caso il verbo avere bisogno richiede la preposizione di, avere bisogno di qualcuno. Ovviamente dicendo ho bisogno di voi non è una cosa strana perché tu conosci voi, però se avessi io o tu dovremmo dire ho bisogno di te, ho bisogno di me, però ho bisogno di me è un po' strano, però ho bisogno di te. Capisci? Qua vedi la differenza. Devi avere fiducia in me. Devi avere fiducia in me. Anche in questo caso abbiamo il verbo avere fiducia che usa la preposizione in. Devi avere fiducia in me. Sono obbligato a usare me perché ho una preposizione, la preposizione in. Quindi noi usiamo i pronomi tonici principalmente quando abbiamo altre preposizioni come con, di, in. Però in realtà possiamo usare i pronomi tonici anche in altri casi. Vediamo questo esempio. Ho pensato a te tutta la notte. Ho pensato a te tutta la notte. In questo caso, ovviamente, a te è un oggetto indiretto perché abbiamo la preposizione a. Infatti, io posso anche dire ti ho pensato tutta la notte. Ti ho pensato tutta la notte. Allora perché sto dicendo ho pensato a te tutta la notte? Perché sto usando un pronome tonico? Beh, semplicemente perché voglio enfatizzare il fatto che io ho pensato a te, proprio a te, tutta la notte, quindi è un discorso di enfasi. Però allo stesso tempo posso usare ti, certo, nessun problema. Però come vedi, ti significa a te, soltanto che la preposizione a è già inclusa in ti. Invece con il pronome tonico non abbiamo la preposizione inclusa e quindi dobbiamo dire a te. Capisci la differenza? Però senti, il mio consiglio è quello di usare i pronomi oggetto diretto o indiretto il più possibile, quando puoi. Nella frase che abbiamo visto io direi ti ho pensato tutta la notte, è più facile e così non ti confondi. Però ovviamente se hai la preposizione con, la preposizione di, eccetera, lì sei obbligato ad usare un pronome tonico.
e il problema è soltanto quando abbiamo me, te, perché poi per il resto lui, lei, noi, voi, loro è facile. Spero che tu abbia capito come funzionano questi pronomi, però come sempre se hai qualche domanda puoi lasciarmi le tue domande qui sotto nei commenti e io risponderò, non preoccuparti. Voglio anche ricordarti che ho lanciato una nuova newsletter, quindi se vuoi ricevere dei contenuti speciali direttamente nella tua casella email, puoi semplicemente iscriverti alla newsletter cliccando qui sotto sul link in descrizione. Va benissimo, se hai trovato questo video utile lascia un bel mi piace perché mi aiuta tantissimo a far crescere il mio canale, e se vuoi vedere altri video come questo e imparare tante nuove cose sulla lingua e la cultura italiana, iscriviti al canale. Sono sicuro che non te ne pentirai. Noi ci vediamo nel prossimo video e come sempre un abbraccio dall'Italia. Ciao!